Allora un po', abbiamo Harry e Angelo, è già il bestia dritto, Daniele vieni a pulire, andalo, è buio viene, Eeeh, stranetto! Tecchi nel mezzo, destra, destra, yes! Uh! Badalo! Badalo, madonna! Harry! 69, d'angolo! Diccio il 69, madonna, non è stata, addio! Uh! Occhè il sasso! Ahia! Giappelo! Vai, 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 vai che ci aspetta la pappa! Guardalo, guardalo, quando si parla di cibo, stiamo in scatta, oh! Tutto! Tutto! E' qui che ti volevo Sei Erri? Occhio Erri Vadalo vadalo Oh Wow Siamo arrivati troppo alti la ripresa e dagli scassamenti